Fai bene a non fidarti, sono un cane rognoso, fai bene ad allontanarti, mordo, sono rabbioso, ho preso milioni di calci, mi sono nutrito di illusioni, la mia natura è sociale, ma l'odio oramai prevale, qualcuno mi ha carezzato per sentirsi più buono, provava pena per la bestia, che vagava sempre da sola, senza un capo né certezze, senza un branco da seguire, e se mi vedi schiantato, moribondo, con l'occhio velato, fammi un favore, non mi salvare.